Lorenzo, ti prego, non farmi questo. Per me è difficile. Io ho perso la persona che amavo più al mondo, ho perso il mio Federico, l'uomo con cui avevo deciso di vivere. E non è facile per me. Perdonami, sono patetico. Tu hai il tuo dolore, Dio. Scusami. Non importa, io so che sta bene perché so che il mio Federico sta lassù, felice, e se ne va in bicicletta e quindi sto bene. So che non devo preoccuparmi perché so che lui sta bene. Tu hai il cuore spezzato, è spaccato a metà. A volte mi sento così triste che non so che fare. Ti chiedo perdono. Ti prego, credimi, mi dispiace. L'ultima cosa che voglio è ferirti. Se ti ho ferita, mi uccido. No, non dire così perché sai che cosa sento? Come se io amavo Federico con tutto il mio cuore ed è come se questo amore ancora esistesse. Lo sento, è ancora qui, è come una forza che non so spiegarlo, è come se l'amore fosse ancora vivo. E poi, per fortuna, ho i ragazzi che mi aiutano, mi fanno ridere. Per me la cosa più importante è la vita, è andare avanti, cercare di essere felici e rendere felici quelli a cui voglio bene. E quindi è per questo che ho organizzato una festa. In tuo onore, perché puoi camminare di nuovo e così. Voglio che tu stia bene e voglio che tu mi conceda il primo ballo. Una richiesta. Se un giorno, chissà quando, e se tu vorrai, questo dolore sarà finito, voglio essere la prima persona a cui penserai.